Il concerto per piano di Ritz Tra solo due note una vita intera La pulsazione dell'amore vero ecco per i suoni silenziosi Tra di noi un mare intero di suoni si mescola, si arrabbia Noi cerchiamo il sole vero nelle nostre conchiglie Scacciando fughe dai tuoi ma Soli siamo noi In questa notte quando ormai L'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre Pazza, bislacca come noi Sempre un po' ruffiana Per la mia smania di abbracciare Grazie a tutti